La lotta all'evasione fiscale internazionale ha prodotto il recupero di 5 milioni di euro nascosti al fisco grazie ai risultati di un'indagine della Guardia di Finanza di Udine, che ha scoperto un giro di false fatturazioni. L'operazione è partita da una verifica dei militari delle Fiamme Gialle di San Giorgio di Nogaro nei confronti di un imprenditore che aveva il doppio ruolo di amministratore di un'azienda operante in Italia e di una invece con sede all'estero. Quest'ultima, secondo la Guardia di Finanza, operava solo fittiziamente fuori dai confini italiani. Seguendo il giro di false fatturazioni per oltre 1 milione di euro, i militari sono arrivati a 5 amministratori di società dislocate tra Veneto e Campania, che sono stati denunciati per emissione e utilizzo di documenti per operazioni inesistenti. Tra i maggiori responsabili spicca un imprenditore udinese che, per trarre profitto attraverso una tassazione più favorevole, aveva costituito fittiziamente all'estero la sede legale di una sua azienda, che però operava totalmente in Italia. In questo caso, al termine delle indagini, è stato ricostruito il volume di affari prodotto e non dichiarato in Italia per un ammontare di oltre 5 milioni di euro, che corrisponde ad IVA evasa per 1,3 milioni.